Bravo. Bravo. Svegliati, Beth. È ora di andare a scuola. Non mi va, papà. Io ho ancora tanto sonno. Io... Dove sei? Oh, mio Dio! Aiuto! Oh, mio Dio! Dottore, la prego, non può farmi questo. Che cosa? Pulire i tuoi denti? Per favore, mi lasci andare a casa, dottor King. Per favore, dottore, mi lasci andare. Ti ho promesso di schiarirti i denti. No! Oh. Non lo vuoi un bel sorriso candido come una star di Hollywood? È all'ultima moda, Beth. Per favore, non mi facciano il male. Ma no, certo. Vieni qui, dici bugie, ficchi il naso nel mio archivio, ti metti seduta e mi fai tutte quelle domande meschine e poi mi implori anche di non farti del male? In che mondo vivi, piccola stupida? Il nervo è scoperto e possiamo cominciare un piccolo gioco. È una specie di macchina della verità, dolcezza. Io ti faccio una domanda e tu mi rispondi. Se mi dici la verità, io ti accarezzo la fronte. Se invece menti, ti farò questo. Bene, credo che tu abbia capito. Ora, la prima domanda è... Che cosa sai su di me? So quello che sanno tutti gli altri qua in città! No, Bev, la risposta è sbagliata! Allora, la mia domanda era, tu, Bev, che cosa sai esattamente su di me? Solo il fatto che non esiste un dottor Loreskin. Ah, sai che non esiste? E quindi che lei deve essere qualcun altro. Bene, molto bene. E ora, il secondo quesito, perché mi hai fatto quelle strane domande su Washington? Non credo che lei sia di Washington. Ah, non credi che io sia di Washington? Bene, sei molto brava. Sai chi ero prima di diventare il dottor Lawrence Kane? Come? No! Ah, no? Risposta sbagliata! Dici una parola. Se fai un solo suono mentre vado ad aprire, ti taglierò le corde vocali con questo. Hai capito? Robby, che posso fare per lei? Devo finire di montare i pannelli. Mi dispiace, ho un paziente. Beth, infatti ho visto la sua macchina qua fuori. Sì, le sto pulendo i denti. Aiutatemi! Aiutatemi! Ah, Mi prego! È finito l'effetto dell'anestesia. No, preferisco che lei torni dopo. Devo andare da Beth, fermo! Beh, ma... Robby!
Non dovevi farmi questo. Noi stavamo facendo un gioco con i tuoi vecchi amici e appena mi sono allontanato tu hai parato. Imbrogliamo! Se ne vada! Se ne vada via! Cambiamo gioco ora. O dici la verità o via un dente. Cosa hai detto a Jeremy riguardo a Washington? Non ho detto niente. Il tuo dente rovinato era un problema, ma adesso non lo sarà più. Ah, vedo che usi il filo interdentale. Brava, è così che si fa. E adesso dimmi che cosa hai detto a Jenny. Niente. Ah sì? Sei sicura? Sicura. Tu menti. Mi si è spezzato! Accidenti! Questa è la parte che odio. Voglio che tu sappia che per me togliere un dente è come cogliere un fiore. E voglio farne un bel mazzolino. Un mazzolino di margherita. Non ti prendere il mio trapano! E va bene, l'hai fuso. Ma mi è venuta una bella idea. Più divertente. Oh, Bob, ti divertirai adesso. Te li tolgo tutti.